Il matrimonio È un miracolo il tuo dente cariato e il tuo vestito nuovo da signora la tua pelle magra che porti a spasso sottovoce i gesti con la mano per chiedere se oggi ho fatto l'amore è un miracolo la tua mano che parla d'amore l'amore acceso dalle contrazioni del tuo ventre il tuo viso che si interroga ad agio il tuo sguardo o pulcino mentre ti copri di fumo con una smorfia importante sei un miracolo quando dici no alle cose che vuoi tu e il tuo respiro duro la gente, le sue domande la tua presenza rubata, i tavoli lunghi le parole scambiate, i tuoi occhi di traverso nel giardino della sposa il tuo posto è tra le rose nell'erba di Monza il tuo dono è il silenzio ti offro il mio fiore di pace per arrenderti al tuo miracolo giallo il tuo Grazie a tutti